Quando si parla di alta orologeria non può non parlarsi naturalmente di Piaget, e questo Piaget altiplano non è neanche il Piaget più esclusivo naturalmente che ci potrebbe essere, sebbene sia un bellissimo ultrapiatto da 6 mm con all'interno un calibro manuale di tutto rispetto. Ma la storia di Piaget naturalmente è molto più risalente nel tempo e fa parte appunto di quell'alta orologeria svizzera di cui voglio parlarvi in questa nuova puntata qui su TOC tra pochi secondi, come al solito, dopo la sigla. Iniziamo. Piaget nasce nel 1847, viene fondata da Georges Edouard Piaget, che naturalmente era un orologiaio che aveva in mente di cambiare l'orologeria e lo voleva fare nel modo più particolare possibile, perché sino ad allora naturalmente la grande orologeria, a partire da Breguet con le sue innovazioni, aveva visto dei cambiamenti e delle evoluzioni molto importanti, delle evoluzioni radicali, soprattutto con l'invenzione della spirale Breguet o del tourbillon, per esempio, ad opera dello stesso maestro. Piaget aveva in mente di realizzare orologi molto tecnici e soprattutto sottilissimi, e questo è stato il suo obiettivo sin dall'inizio, obiettivo che poi ha effettivamente raggiunto solo a metà degli anni 50 del secolo scorso, e naturalmente non fu proprio Piaget a riuscirci, ma i suoi successori che poi presero le redini dell'azienda. Azienda che nel 1847 e fino al 1947 non si chiamava Piaget, perché questo nome, che era il nome del fondatore, poi fu registrato soltanto appunto nel 1947, sebbene nel 1911 l'azienda era già stata presa in mano da Timothy Piaget, suo figlio, che portò avanti poi l'azienda fino agli anni 80, azienda che poi passò nelle mani di Yves Piaget per poi passare nella proprietà del gruppo Richemont, ma questa, come al solito, è tutta un'altra storia. Come sappiamo, Piaget ha sempre ricercato lo spessore più contenuto possibile per i propri orologi, è sempre stato il mantra di Piaget e tutti noi appassionati la conosciamo proprio per questo motivo. Ed è il 1960, l'anno in cui, per la precisione, viene presentato il calibro 12P, il calibro che succede al 9P, un sottilissimo calibro da tasca, e sarà anche il primo calibro più sottile al mondo, con uno spessore di poco più di 2 mm per un movimento automatico, record che poi è stato battuto recentemente da Bulgari con il suo Octo finissimo dopo l'acquisizione, insomma, di Genta e Daniel Roth. Allo stesso modo è il primo record del tourbillon più sottile al mondo anche di Piaget nel 2002, anche questo ancora una volta battuto da Bulgari con il suo finissimo tourbillon. Abbiamo parlato molto di Octo proprio domenica scorsa nell'evento a cui siamo stati invitati da Bulgari e da Mario Mossa Gioiellieri. Trovate tutto sul canale, vi invito a guardare, è stato un evento davvero bello, ma in ogni caso il tutto è anche dovuto naturalmente alla tecnologia che avanza. Bulgari sicuramente ha superato questi record, però c'è anche da dire che lo ha fatto molti anni dopo, 60 o 70 anni dopo quello che era stato il record di Piaget, appunto nel 1960 con il calibro 12P. E questa naturalmente è una delle particolarità di Piaget, perché nel corso del tempo, nel corso della propria storia, anche dopo l'acquisizione della proprietà da parte dei vari discendenti, l'obiettivo di Piaget è sempre stato quello di raggiungere la massima tecnologia possibile nel più piccolo spessore consentito. E non a caso questo Piaget altiplano che abbiamo provato dalla Chiossone Luxury Watches di Bari è un orologio in oro bianco con un calibro incassato manuale 430p ed è anche un orologio molto sottile. Nonostante il suo diametro da 38 mm, infatti, è anche spesso soltanto 6 mm, e questo naturalmente lo rende un orologio tecnicamente straordinario. E infatti molto spesso siamo abituati, purtroppo soprattutto da ultimo,
tendono a vedere degli orologi eleganti che però superano molto spesso i 40 mm di diametro, andando un po' a snaturare quella che dovrebbe essere invece appunto la natura intrinseca elegante di orologi di questo tipo. Piaget, che invece si è sempre contraddistinta per l'altissima innovazione tecnica dei propri orologi, riesce a contenere un diametro di 38 mm in uno spessore di soli 6 mm. Si tratta appunto di un elegante in oro bianco con carica manuale e non automatica, però è anche vero che si potrebbe fare altrettanto, ad esempio con un rotore periferico o con un micro rotore, probabilmente non efficiente come un classico rotore di carica, ma allo stesso tempo consentirebbe di mantenere uno spessore molto contenuto. E con questo mi sto rivolgendo a Bulgari e al suo octo finissimo da 40 mm e spero che ci stiano ascoltando per lavorare magari su diametri più contenuti. Volevo un attimo dirvi che se vi piacciono i nostri video, guardate i nostri contenuti, non siete ancora iscritti, fatelo, ci date una grossa mano a crescere e per voi è del tutto gratuito come sempre. Grazie e continuiamo con il nostro Piaget. Insomma, quando si parla di Piaget non può non parlarsi di orologi eleganti, di grande ricerca tecnica e soprattutto di spessore, perché tutti sappiamo che Piaget significa sottile. Questo Piaget altiplano in oro bianco mi è piaciuto tantissimo, credo che incarni perfettamente la concezione, la mia idea di orologio elegante, un orologio in metallo nobile, un orologio a carica manuale, un orologio il più sottile possibile, che scompare sotto la camicia, ma in ogni caso scompare anche al polso, con un bellissimo cinturino in coccodrillo in alligatore nero lucido, un quadrante chiaro e soprattutto un blasone che da solo parla di eleganza. Ecco, se proprio dovessi scegliere sarei abbastanza indeciso tra un Piaget e tra un Patek Calatrava. C'è da dire naturalmente che Patek Philippe dalla sua ha un blasone che è estremamente riconosciuto, estremamente nobile, estremamente elegante, e Piaget di sicuro, per quanto incarni l'alta orologeria elegante, credo che non possa essere facilmente paragonato a un Calatrava di Patek Philippe, quantomeno per blasone. Non parlo di tecnica perché lì invece credo che i calibri e comunque i movimenti che animano questi orologi siano assolutamente paragonabili, quantomeno dal punto di vista tecnico. Come sempre però vorrei sapere la vostra proprio tra un Piaget altiplano come questo in video e un Patek Calatrava come ad esempio quest'altro, che entrambi rispecchiano la massima eleganza possibile, ma in maniera secondo me completamente diversa. Ne parliamo assieme come sempre nei commenti. Grazie per essere stati con me anche in questo video, ci vediamo in una prossima puntata qui su TOC.